Ciao, io sono Sonia. Sono un'instancabile gironzolona e viaggiando in lungo e in largo oggi mi sono ritrovata in Puglia, una bellissima regione italiana e più precisamente nella ridente cittadina di Polignano a Mare. Il nucleo più antico di Polignano sorge su uno sperone roccioso a strapiombo sul mare e dal 2008 ha sempre ricevuto la bandiera blu. Questo riconoscimento viene conferito dalla Foundation for Environmental Education alle località costiere europee secondo parametri relativi alla qualità delle acque di balneazione e pulizia delle spiagge. Il borgo antico è stato costruito nel tempo con case, piazze e un reticolo di stradine che collegano i piccoli edifici, uniti tra loro da terrazze sul mare da cui si vivono esperienze visive straordinarie, come ad esempio panorami mozzafiato. La terrazza Santo Stefano è affollata di turisti e ci si mette in fila per portare a casa qualche scatto, ma è uno dei luoghi da vedere assolutamente a Polignano a Mare e vale l'attesa. Ritorno a gironzolare tra i vicoletti del centro, in cerca dei famosi e tanto fotografati vicoli della poesia. Ne troviamo una su di una porta, un'altra sulla parete di una casa, ma i versi più belli e più ammirati sono scritti sulle bianche scalinate fiorite. Esse sono opera di Guido Lupori, detto il Flaneur, un artista barese che abita a Polignano al Mare dal 1984 e che ha tappezzato la città di poesie allo scopo di riavvicinare i giovani alla bellezza celata nella letteratura. Lama monachile, fulcro della bellezza di Polignano a Mare, la meraviglia di Polignano che regala uno scenario incantevole e mozzafiato. Appena arrivati in questo luogo si potrà ammirare da una parte l'antico ponte della Via Traiana, tuttora percorribile, e dall'altra il mare la cui linea infinita è dello stesso colore dell'orizzonte. Lo scenario, degno dei migliori dipinti, è pura realtà. Recandosi a Calaporto, è possibile ammirare l'incredibile scenografia resa quasi surreale dall'accostamento di tante bellezze. In questi pochi metri si possono apprezzare le grotte marine incastonate nella scogliera. Lo spettacolo di questo piccolo pezzo di mare gelosamente custodito dai faraglioni regala un'emozione indimenticabile. A completare il paesaggio verso oriente c'è l'isolotto dell'Eremita, una parete rocciosa di poco più di 30 metri d'altezza, non molto distante dalla costa. Un'antica leggenda racconta che questo scoglio in passato sia stato abitato da un uomo, deciso ad abbandonare la terraferma per poterla ammirare in solitaria dal mare. Questo luogo arcano ispira ancora oggi riflessioni esistenziali sulla natura dell'essere umano. A questo punto, tornando verso il cuore del centro storico di Polignano, si arriva sulla piccola piazza Vittorio Emanuele. Questa bella piazza è anche chiamata simpaticamente dagli abitanti di Polignano Piazzetta dell'Orologio, per la presenza di un antico orologio apposto su uno dei palazzi principali della città. Nella frazione di San Vito, invece, sulla costa nord del paese, proprio a ridosso del porticciolo, si staglia l'imponente complesso dell'Abbazia dei Benedettini. A Polignano a Mare non poteva mancare un riferimento al celebre artista Domenico Modugno, in quanto sua città natale. Sul bellissimo lungomare si erge una statua di bronzo a lui dedicata. Il monumento è alto 3 metri e raffigura il grande interprete a braccia aperte, probabilmente mentre intona uno dei suoi brani più popolari, come Nel blu dipinto di blu. Volare, oh,
di blu. Da qui è anche possibile scendere sugli scogli mediante un'ampia scalinata chiamata volare e lasciarsi conquistare dal movimento delle onde che si infrangono contro la costa. Ed ecco calata la sera. Non vi racconterò nulla di nuovo, ma vi lascio trasportare dalle immagini del borgo di Polignano a Mare di notte. Eccoci arrivati alla conclusione del documentario. Vi lascio dunque con questo aforisma su Polignano a Mare. Arrivederci, amici!